I cavalli sono in partenza Partiti In vantaggio a centropista Penalti con all'interno Buonasera e Giocoforza Poi a largo di tutti Anche Nanga Jambu e Into the Wild Lungo lo steccato Si porta Giocoforza Nei confronti di Penalti Quindi a largo di tutti Nanga Jambu I tre hanno preso un po' di vantaggio Nei confronti di Astragalus Into the Wild Buonasera, Giango Play the break e Zapelle Siamo a 350 dal palo Penalti passa su Giocoforza Più indietro sono Giango Con a largo Buonasera e Astragalus Quindi anche Zapelle e Play the break All'esterno di tutti Nanga Jambu Siamo nel tratto conclusivo Con Penalti e Giocoforza In lotta Attaccati a centropista Da Zapelle, Giango Quindi anche Play the break Nel tratto finale Giocoforza Zapelle, Play the break e Giango Vicinissimi sul palo Andiamo a rivedere questo serrato finale Con Sul calo di Penalti E' tornato in vantaggio Giocoforza Che ha mantenuto la meglio Fin sul palo Mentre per il posto d'onore Zapelle e Play the break Probabilmente avanti a Giango E Penalti Quindi a bersaglio Il numero 12 Giocoforza Nei confronti del Sono molto vicini Quindi bisognerà aspettare Il risponso Che giù ci arriva Zapelle Con il numero 9 Il numero 7 Di Play the break Quindi al quarto posto L'1 Di Giango E al quinto Il 4 Di Penalti E al quinto E al quinto